Non sono più un dittore Ma tu sei pronta così uguali sempre Voi fate il tiktok e metto un filo accanto a chi vi guarda Mi hai infilato un ditto qui Raga ci lanciamo Vai vai È sopra questo Siamo andati Invece il noide Deveva come telefona Phil siamo tiktoker no? Siamo andati Ma vedi che non lo sai ma che cazzo è male È un lavoro molto complicato È così? Dopo devi farlo anche tu Phil Non aspettavo altro della mia carriera youtubica Ci sono tre cose fondamentali È difficile da ricordare Regola almeno 1 Serve il telefono E qua? Regola almeno 2 No serve questo te l'hai fra Il tocco qua Regola almeno 2 Trova un posto dove mettere il telefono Guarda ma lì è perfetto Oh grande Guarda che c'è più difficile Devi cliccare questo postante rosso Prima magari impara il balletto Impalati il balletto Alessia è la teacher Eh? Dai che io sono un tronchetto Io non riesco a fare l'onda Il concetto è un'onda Ok Che fai come riesci Poi tu stai fermo Io faccio così E poi io non ho sberla Fai linta ovviamente E ho capito E poi fallo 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 Aspetta che andai alla chiave Ah così E poi così Ah E così Oh quello ce l'hai eh Siamo antipatici a quelli del quarto piano Eh perché il signore è un po' anziano E noi Eh volete fa un bordello No ma noi in realtà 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 E fa un bordello E ragazze Come è stata la prima volta con Phil Mi ha gasato Eh Ma secondo me lui aveva paura Cioè tipo non voleva impennare Io faccio fra Sono io che non voglio fare wakeboard Perché mi fa schifo l'acqua del lago E Davide Che si tuffa per rinfrescarsi Ah beh è così bassa? Sì è bassa Cioè tu tocchi per terra? Sì Io che sono un nano Tocco per te E che tu per terra? No fai bene a fare quella faccia Perché non sai mai cosa tocchi È come buttarsi su una viglia Sì Cos'è che c'è dentro? Tutto tra me che acqua Allora io pensavo ci fossero le pantecane Ci sono le pantecane vecchio Bello No no così veloce Così veloce così veloce No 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 Aiuto come c***o mi giro Oh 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 Bello Palese che mi esce una pantecana Allora fagli vedere Bro io mi ammazzo Non è mai partito? No È la prima volta No Pal Bello Ti riparati Ti rifa la faccia Ah bello Sto per andare guardami Chissà se Phil riuscirà a partire Wow Oh Dai Oddio c'era una tartaruga Non ci credo Io voglio capire Phil che staff Mamma mi spianto Pronostici secondo te Si partono Secondo me no Mi spianto con la faccia e basta Ora vai posizione Phil posizione È andato È andato ed è morto Dai Phil lasciamo il posto a chi lo sa fare Si posso ripararci Oh oh oh